È un Veneto e una città di Padova che tornano a respirare quello in cui ci si è risvegliati il primo giorno del 2024, ma come ben mostrano i grafici dell'ARPAV, la situazione sta già lentamente peggiorando. Dopo 5 giorni consecutivi di bollino rosso dal 28 dicembre, il primo giorno dell'anno, preceduti in verità da 2 di bollino arancione scattato il giorno di Santo Stefano, si riaccende il verde sulla città di Padova. Se le limitazioni legate al protocollo sottoscritto per i comuni del bacino padano prevedono le deroghe dovute al periodo di festa, il bollino rosso avrebbe fermato i fuochi d'artificio per salutare il nuovo anno che la città di Padova ha deciso di sospendere, come è già accaduto l'anno scorso e come accadrà per il rogo della Veccia il 6 gennaio. Il livello di PM10 resta in questi giorni vicino alla soglia di attenzione di 50 microgrammi per metro cubo, oltre la quale scatta lo sforamento. Le condizioni meteo, con la pioggia che ancora si fa attendere e la presenza di nebbia e foschia, potrebbe portare il semaforo di nuovo su luce arancione o addirittura rossa nei giorni prossimi.